Tutta la tua passione e il tuo temperamento sono pazzi, la tua interesistenza è degenerata in un'infinita brama di adulazione e ammirazione, e dici di andare a tratto del mare solo. Papà, papà era un uomo intelligente, con una forte volontà, una straordinaria sensibilità per qualsiasi cosa, ma ora non sente più nulla. È una completa novità, perché il suo spirito è stato schiacciato, e come potrebbe essere altrimenti? L'hai deluso sistematicamente per anni. Anche Dio sa che per lui non sono nulla di cui essere orgoglioso. Avrei potuto essere se non fosse stato per te. Tu non sei felice. Non sei mai felice. Continui a sforzarti mantenendo il tuo aspetto e la tua giovinenza come se alla fine contassero qualcosa. Non sei giovane né bella. Lo vedo ora quanto sei vecchia, con quegli stupidi capelli bianchi e il tuo iso. Tutto ingessato, dipinto. Mamma, vai mamma, siediti.